Musica Go del Puneo Ha segnato con il numero 10 Federico Baudrero Fede 3, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 9, 9, 10 Go del Puneo Ha segnato con il numero 9 Marco Corzegno Go del Puneo Ha segnato con il numero 17 Ligio Alberto Go del Puneo Ha segnato con il numero 10 Federico Baudrero Go del Puneo Go del Puneo Go del Puneo Federico Baudrero Go del Puneo